5, 3, 2, 1, vai destra 2, destra 5, e subito sinistra 3 meno, per destra 3 corta, per sinistra 3 più occhio chiude, più occhio chiude, e subito destra 3, 100, al cartello sinistra 5, per destra 4, e subito tornando in sinistra, 100, destra 4, per sinistra 4, e destra 3, e sinistra 4 diventa 3, sinistra 4 diventa 3, per destra 3 corta, alla zebra tornando destro, sinistra 3 corta, per destra 3 corta, per sinistra 3 corta, per destra 3, e subito sinistra 3 più, 50, sinistra 4 occhio chiude, e subito destra 3, e sinistra 4, per appoggio destro, e subito tornando in sinistra 4, per destra 4, per sinistra 4, per destra 4 lunga, 50, al rovescio ritarda, destra 2, per destra 2, tornando in sinistra 4, per sinistra 3 più, per sinistra 3 meno, e subito destra 4, per destra 4, e subito sinistra 4, 50, sinistra 5 corta, 100, alla zebra tornando in sinistra, per destra 5, per destra 5, 50, destra 5 ancora, per destra 4, e destra 3 più, in due tempi chiude, oddio non so, 50, destra 5, e appoggio sinistro, e destra 4, e sinistra 4 corta, e sinistra 3 più, e appoggio sinistro, per destra 4 corta, 50, 50, tornando in sinistra 4, sinistra 5, per sinistra 5, 200, 200, sinistri, al rosso sinistra 3, 50, destra 5 corta, 50, al cartello sinistra 5 corta, per destra 3 più, per appoggio sinistro, 80, ritarda tornando in sinistra, 50, 50, destra 4, per subito occhio sinistra 3, per appoggio sinistro, per destra 5 lunga, in due tempi chiude, questa lunga in due tempi chiude, 50, al cartello sinistra 5, occhio tornante destro, trappetta, appoggio destro, per appoggio sinistro, al rail sinistra 4 corta, per subito sinistra 4 corta ancora, per appoggio sinistro, per occhio sinistra 3, e subito destra 4, e appoggio sinistro, e destra 5, e subito sinistra 3, e ritarda tornante sinistro no, destra 3, per sinistra 5, per destra 4, e subito sinistra 3, e destra 3 più, e subito destra 4, e destra 3 più, e subito destra destra 4, per appoggio destro, appoggio sinistro, destra 4, per sinistra 4, occhio destra 3, per destra 4 corta, per sinistra 4, per sinistra 3, e destra 4 corta ancora, 50, destra 5 in due tempi, per sinistra 4, destra 5, fine.